novità importanti in vetta alla classifica del campionato cadetto al termine della decima giornata. L'ormai ex capolista Siena cede il passo alla matricola Novara. La formazione di Conte esce con le ossa rotte dal derby delle Castellani contro l'Empoli. Decidono una doppietta di Coralli e la rete di Fabrini e scivola in seconda posizione, rimediando il primo KO stagionale. E approfitta così Tesser, primo posto solitario per il suo sempre più sorprendente Novara, frutto dell'ennesima prova di forza, questa volta sul campo del Sassuolo. La neopromossa conquista la terza vittoria di fila, la settima in 10 giornate, e vanta miglior attacco e miglior difesa del torneo, numeri dietro ai quali non può più nascondersi. Così come non può più nascondersi la Regina, i calabresi rifilano un clamoroso poker alla malcapitata triestina, nel quale brilla il solito Bonazzoli, autore di una doppietta in rete da 6 gare consecutive. Continua così la scalata al vertice per la squadra Amaranto, mai così vincente negli ultimi 10 anni. Per risalire a 4 successi di fila occorre infatti tornare indietro alla stagione 95-96, un cammino che vale il terzo posto solitario a meno 2 dal vertice. Torna al successo l'Atalanta, trascinata dall'intramontabile Doni, doppietta per lui, e si conferma quarta forza in coabitazione con l'Empoli. In zona playoff si affaccia prepotentemente il Livorno, che fa suo il big match con il Torino, assicurandosi la terza vittoria negli ultimi 4 turni. Prosegue infine il momento magico delle Pescara di Di Francesco, a farne le spese il Grosseto, che si porta in vantaggio con Freddi per poi rimediare un sonoro 4-2.